Mi chiamo Papi, discendo da una stirpe di orgogliosi guerrieri. I miei antenati andarono in battaglia al fianco dei soldati aztechi. Oggi ci muoviamo nella cerchia ristretta delle persone più ricche e potenti del pianeta. Chi sono io? La domanda è... Che cosa sono io? Sono un chihuahua. Chihuahua. Chihuahua! Chihuahua, oh, chihuahua, chihuahua! Sono il leader dei cani di tutto il mondo, non provate a dubitare neanche un secondo. Gelosi? Più duri dai muri, attenti a voi, i veri fuoriclasse siamo noi. Mettiti a ballare, chihuahua! E non ti fermare, chihuahua! Fai salire il groove, chihuahua! Oh, chihuahua, chihuahua! Walt Disney Pictures presenta... Ciao, chihuahua! Beverly Hills Chihuahua! Chihuahua! Sì! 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 Sì!